Ben ritrovati amici della Wii Sport, si rinnova l'appuntamento con il campionato d'eccellenza per la quinta giornata del girone B. Siamo al Comunale di Ragusa, dove i ragazzi del Città di Ragusa affronteranno il Pistunina. Mister Failla e i suoi vengono dalla sconfitta di Biancavilla nell'ultima giornata per 1-0. Perso anche il Pistunina nell'ultimo turno, la sconfitta nei confronti del Città di Sant'Agata nel match del Franco Scoglio. Di seguito le scelte di Mister Raciti con Vitale tra i pali, linea difensiva a 4 con Colucci, Kilian, D'Angelo e Scarfì. A centrocampo Keita e lo giudice sulle fasce, Ghiorio e Silla sulla linea mediana, Minissala a innescare l'unica punta, Ancione. Ingresso in campo delle due squadre, a guidare la partita il signor Mirabella e la sezione di Acireale in rosso-nero, quelli del Pistunina in bianco con inserti blu, i padroni di casa del Città di Ragusa. Il primo pallone lo battono proprio i padroni di casa, che attaccheranno da sinistra verso destra i vostri videoschermi, viceversa il Pistunina. Alla prima occasione si ritrova la palla Zangara, che allarga sulla fascia per Rimando, che prova a mettere il pallone a mezzo. Arriva Spina, che trova il gol dell'1-0 del Città di Ragusa con questo mancino che batte Vitale. Pronti via, e Spina riesce a trovare il gol del vantaggio per i ragazzi di Mister Failla, che al terzo minuto guidano già il match. Inizio shock per il Pistunina, che continua a subire gli attacchi del Città di Ragusa, che si incunia sulla linea mediana con Marchese e va ad allargare ancora una volta per Zangara, che allarga sulla destra. Arriva la deviazione da parte di Scarfi, che favorisce la conclusione da parte di Spina, che però manda alle stelle. Prima occasione per il Pistunino con questo lancio da parte di Silla per lo giudice. Il tentativo è il numero 10 di Mister Raciti, che prova a cercare il tentativo all'incrocio dei pali. Si deve superare il portiere Di Martino per mettere il pallone in corner. Calcio d'angolo successivo, ancora pericoloso il Pistunina. Infatti parte Minissale, il pallone lì in mezzo viene toccato da Keita, che va a deviarlo sulla traversa. Sfiora il pareggio ancora una volta il Pistunina. Città di Ragusa si fa pericoloso nuovamente con un calcio di munizione. Qui però il pallone viene controllato da parte di Vitale. Il tentativo era stato di Russo. Ancora in avanti Città di Ragusa con il pallone che viene messo in mezzo per la girata da parte di Zangara, che però non impegna l'estremo difensore del Pistunina. Continua ad attaccare il Città di Ragusa in questa prima frazione. È il numero 10 che ancora una volta si rende pericoloso mandando alto. Arrivano i primi problemi in casa Pistunina. Infatti esce D'Angelo per infortunio, entra Saglimbeni. Ancora in avanti invece il Ragusa, che prova ad approfittare della corta respinta da parte di Ghiorio, che favorisce il tentativo da parte di Zangara. Ancora Ragusa in avanti, l'azione successiva con Rimando, che supera sull'out di sinistra un paio di avversari e sfiora il gol del possibile 2-0. Episodio chiave del match al 44esimo del primo tempo. Infatti da questo intervento da parte di Rimando arriva l'espulsione per il Città di Ragusa, e quindi finisce in 10 il match. È stato toccato da terra Scarfì, e per il direttore di gara Mirabella non ci sono dubbi, e va sotto la doccia Rimando. Continua però ad attaccare il Città di Ragusa sul finale di match col tentativo dalla lunghissima distanza da parte di Manfred, che impegna Vitale. Arriva il duplice fischio da parte del direttore di gara Mirabella, che manda le due squadre a riposo, con il parziale che vede il Città di Ragusa condurre per 1-0 nei confronti del Pistunina grazie al gol al terzo minuto da parte di Spina. Nella seconda frazione però potrà sfruttare la superiorità numerica la squadra di Mister Raciti, che prova subito a cambiare qualcosa. Infatti entra Sergi al suo posto, lascia il campo Colucci. C'è poi un calcio di punizione per il Pistunina con Minissale, che impegna così Di Martino, che riesce però a spazzare. Continuano i cambi in casa Pistunina. Infatti esce Minissale ed entra Cartei, prova ad alzare ancora ulteriormente il baricentro la squadra ospite, ma arriva un altro episodio chiave del match. Infatti per un intervento a palla lontana viene espulso anche Kilian, ristabilita la parità numerica in campo. Poi lo giudice va a saltare l'avversario, prova a mettere in mezzo Ancioni, un tentativo in girata, poi Cartei non riesce a finalizzare. Continua ad attaccare il Città di Ragusa nonostante si trovi anch'essa in 10, e sfiora il gol del 2-0 con questo tentativo da parte di Zangara, che però non riesce a trovare il gol del possibile 2-0.
gol sbagliato, gol subito. Infatti nell'azione successiva il tentativo di Salimbeni viene deviato da Di Martino, lo corregge Cartey e arriva il gol del pareggio da parte del Pistulina. Siamo al 90° e arriva il gol da parte del neoentrato che approfitta del clamoroso errore sulla linea da parte di Di Martino e sigla il gol del pareggio. Gol importante per Cartey, il primo in questa stagione con la maglia del Pistulina. C'è ancora tempo però per un'azione del Città di Ragusa, siamo proprio allo scadere, il pallone sull'otto sinistra viene messo in mezzo, sfiora il gol del possibile 2-1 la squadra di casa. Il pallone però viene messo in corner, da successivo arriva il triplice fischio da parte del direttore di gara. Il Città di Ragusa e il Pistulina si dividono la posta in palio, finisce in pareggio al comunale di Ragusa. 1-1 importante per i ragazzi di Mister Raciti che dà fiducia per le prossime partite. Un cordiale saluto amici della Wisport e alla prossima.